Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovissimo video, siamo in compagnia di Edman, una mappa FortressPike, talmente poche volte la faccio sta mappa che manco mi ricordo il titolo, il nome E quel Metal Matty ha una faccia... FIGA STAVO SCHERZANDO, MADONNA Cacca Che Gesù Cristo Ah, ci sono tantissimi italiani Cioè, perché, scusa, secondo te gli ti abbraccio veramente alla madre, comunque... Che testa di microfono, ah, pure Che cosa che ci crede, secondo me Molto furbacchione Andiamo verso il castello, il castello, il castello, il castello, il castello, il castello, il castello L'ho ripetuto abbastanza volte Ti stanno ammazzando? Sì, a colpi di mano Ci sono sette persone dietro di te Madonna Questo qua mi ha rubato l'armatura, strozza Quindi le ceste sono qua, sono... Per Dio, dai, vaffanculo Per Dincidio Sei entrato? Sì, io sono dentro Sto cercando qualche cesto perché... Maria Ed io Ed io Ed io Nel senso, è tu Perfetto, sì, per sé, certo Ed sono io Ed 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 io Non ho mai saputo Comunque E Ed io Ed io Ed io Ed io Ed io ma comunque se venissi dove c'è l'acqua, dove ci sono quelle tue armi vuoi vedere dell'acqua, complimenti si, così si dissolve i tuoi genitori e non se ne accorgo che ti fai happy bed questo vedo da far vedere l'acqua ma dove sei scusa? oh la la ciao zeta cese, sei pure italiante si, si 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 ma dove cazzo è? zalex olè sono salito, non salgo più perfetto dovrei fare così si no ma visto con la spada mi scopola via ho passato a c'è una crassi vuolo che aveva fatto questo fatto malo oddio fatto malo oddio oddio no se comprivento tu con la spada qualifurare ti fai chillare da uno con lascia sei un genio amico e senza niente ed è pure italiota italiota è un italiata idiota ah ecco è vero lo stai cherzando radeon 53 ma sei un genio teo è stato dire sei vero un genio chi ho l'ho chiamato con le frecce radeon 53 c'è con due frecce ma quante cazzo di quant'arma tu ero quant'arma tu ero quant'arma tu ero fighissima un'arma tu ero fighissima no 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 mi guardo voglio chilleri voglio chilleri dove sei dove sei dove sei o no cazzo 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 ecco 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 ti vedo ti vedo ti vedo aiutami aiutami assolutamente per grandissimo sei un genio cioè non mi ha beccato una volta l'ho strauciso bravissimo cazzo c'ho c'ho dio boi sta vicino a puntissima mi chiedo cosa voglia fare poi c'è ancora dell'armatura lì mi stanno lanciando delle frecce sai attento attento dietro di te ti vuoi chilleri ti vuoi chilleri eh vabbè sei morto sto laggando eh vabbè sei morto sono morto eh sì sei morto in serio? sto ancora laggando immaginati quanto sono crashato perfetto quale sei? eh sono nel 55 no scusa 77 oh mio dio sto perché oh mio dio aiutatemi che sto morendo come una merda secca proprio oddio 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 setti in quattro sì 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 setti in tre ora penso che tenessi accorto ok mi scrivono su skype perché la tua fidanzata perfetto ah quindi non è la fidanzata eh ho il fidanzato ah il fidanzato ah e chi sarebbe Nespola no ma dai ma che cazzo è ti sembra una gay quello cioè beh di persona proprio non l'ho mai visto è basso è molto basso immagino tre centimetri c'è uno full pelle spada in pietra è uno full niente proprio zero spada in pietra ah ah no quindi vediamo già rido già rido hai stats hai nove no hai 24 vittorie e arrivano arriveranno a 25 a meno che quegli altri due non saranno dei pro assurdi ah invece quello non è full niente ma caschetto e gambali in leather e piedini in ferro mamma mia quanto sono forti quello la ma che ti stava attaccando odd oh mio dio stai unendo la me la d'oro la me la d'oro quasi si no no ora recupero un po' di vita me la d'oro no che me la d'oro oh perché no si ma tanto non ti potrà più servire in questo in questa partita vai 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 l'hai strachillato di già e muori già eh se ho vinto anche questa partita sono un pro salutiamo anche nespoli che nespoletta e non è il mio fidanzato stai zitto tu sproccio e niente ciao a tutti ragazzi oh stai qua oh stai zitto tu oh stai zitto tu